E' arriva qualcuno? Tacchi? Super tesa! Si vede emozionante! Si vede emozionante, ma due occhi valenti, petali di occhidea, serena da anima! Digi, digi, digi! Ti sento, la musica si muove appena, ma un mondo che mi scoppia dentro! Ti sento, un brivido lungo la schiena, un colpo che fa pieno centro! Mi ame, mi ame, mi ame, mi ame! Che mi resta di te, della mia poesia, mentre l'ombra del sonno... Ti sento, bellissima statua soffessa, seruti, sdraiati, imparciati! Ti sento, parlanti del suono avversa, ma amanti soltanto accennati! Mi ame, mi ame, mi ame, mi ame! Grazie! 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 Bravo! Bravo! Come ti chiami, chi sei? Elena Ferretti È molto che canti? Sì, sono 45 anni, diciamo Comunque, il tuo timbro mi ricordava un pochino la Ruggeri Grazie! Ricordare la Ruggeri è abbastanza stilosa la cosa Elena, hai scelto un brano difficilissimo Un'artista veramente difficilissima Cioè, Loredana ti ha fatto un grandissimo complimento, devo dire la verità Grazie! Grande, grande, grazie! Secondo me, faccio bene a dire che sono dei nostri colleghi, forse che sono stati meno fortunati di noi, no? Sei d'accordo? Io dico che la fortuna è una componente indispensabile in qualsiasi tipo di professione E nel nostro campo, nella nostra idea bendata, perché di gente validissima ce n'è E tu sei un grande esempio Grazie Appena ho sentito certe note ho detto, va, mi giro subito Grazie La fortuna e anche il coraggio, perché hai scelto una canzone difficile Però, vabbè, l'hai cantata da Dio E poi hai un look pazzesco Grazie Quindi, hai proprio, hai lo swag Hai la personalità giusta Antonella Ruggero 2020, praticamente E quindi sei benvenuta nel team Clementino, no? Anche nel mio, nel team Ovviamente, che te lo dico a fare? Chi è che non ti vorrebbe in questo momento? Guarda, con me c'hai una gamma a 360 gradi Di quello che potremmo fare insieme Ovviamente, tu calcola che è stato il primo a scegli Elena, devi scegliere tu Io ti offro, oltre a tutto quello che so, ti offro un bel scatolo di vino Di Albano, così ci facciamo una bella ambriagata Che dici? Vieni qui, vieni qui Offro io Aiuto, è difficilissimo Mi ricordo una canzone di Antonella Ruggero Quando duetto con i miei grandissimi amici di Subsonica Che voglio salutare Il grande Samuel Fecero un pezzo insieme Perché no? Questa contaminazione della tua voce Insieme a qualcun'altro E creare qualcosa di nuovo E non sempre le solite cose Sì, va bene Ma tu hai sentito Gigi? Hai capito Hai fatto le solite cose Le solite cose Fai 40 anni di carriera prima Le solite cose Ma cosa riesce da quella bocca? Non credo Ma che ti riesce da quella bocca? Va bene È difficilissimo Io sono tua È molto molto difficile Con tutto quello che posso darti Tutto Eh, aiuto Gigi Grazie Grazie È difficilissimo Grazie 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 Grazie